silenzio ragazzi è un momento eh silenzio fatto lo spazio qui davanti no per favore guardami la mano no un po' di spazio su silenzio pacchini di Santa Rosa siamo tutti nel sentimento? si e allora certo che ci fa fermi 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 silenzio fermi tutti insieme solo le fermi silenzio tutti insieme pro sinistro Santa Rosa a altri sinistro ai as Grazie.